La nostra resina crepa? Non credo proprio. Guardate se c'è una crepa, a prova di terremoto. Vuoi un bagno moderno? Non smantellare le vecchie piastrelle e applica Resin One. Vecchie piastrelle, mio consiglio prima di applicare Uniprimer e Unicoat, gli andiamo a dare una smerigliata. Non è un passaggio obbligatorio, però se lo facciamo è molto meglio, ci aiuta per far ancorare benissimo il materiale e in più se abbiamo qualche dislivello sulla piastrella, come in questo caso qua che io non sono un piastrellista, ho fatto un casino di dislivelli, con la smerigliatrice l'andiamo a appianarlo tutto, quindi l'andiamo un po' a portare a pari, andiamo a togliere i dentini e ci aiuta con l'applicazione di Unicoat, così non mettiamo su tanto materiale e ci agevola per tutte le fasi della resina. In questo tutorial spiegheremo i passaggi Uniprimer, Unicoat e Resin One con PolyDN Gel e PolyDN Rullo. Su queste tre pareti qua faremo una parete senza la rete, una parete con la rete incollata con Uniprimer e il pavimento lo faremo con la rete affogata, quindi faremo tre step diversi con queste tre pareti per farvi vedere come si può applicare la rete già incollata sulle piastrelle, come si affoga e come si può fare anche senza rete. Uniprimer è un aggrappante poliuretanico con dei quarzi all'interno per rendere le superfici ruvide, va anche in penetrazione, aiuta anche i fondi a isolarle dalla polvere, oppure attacca benissimo su una piastrella lucida, sul vetro, sulla plastica. È un aggrappante che aggrappa veramente dappertutto. Se abbiamo una piastrella la andiamo a diamantare, oppure se non vogliamo diamantare andiamo ad applicare direttamente Uniprimer, lo possiamo diluire fino a un 20% d'acqua, non di più, e si applica il rullo. Prima di andarlo a miscelare con l'acqua ricordatevi sempre di miscelare sempre bene appena l'aprite. Andiamo a incollare su la rete direttamente con Uniprimer. Ripeto, questo pannello faremo tre pareti, rete incollata con Uniprimer, rete affogata e parete senza rete. Dopo aver effettuato la nostra mano di Uniprimer a rullo, siamo pronti con la prima mano di Unicoat. Unicoat è un rasante base cementizio poliuretanico, si diluisce con acqua, è pieno di inerti tra quarzi, sabbia, fibre, è un insieme che rende il materiale molto resistente, molto duro, è veramente un materiale fortissimo e anzi se aspettiamo anche tanti giorni facciamo fatica anche a carteggiarlo, quindi il mio consiglio qual è? Applichiamo oggi, l'indomani l'andiamo a carteggiare. Unicoat si diluisce con acqua, con un 30% d'acqua, se vediamo che il materiale è ancora liquido possiamo aggiungere un po' di polvere in più. Quindi abbiamo preparato il nostro Unicoat, lo andiamo ad applicare sulla rete incollata, dopodiché faremo la parete senza rete e pavimento con rete affogata.
Possiamo usare anche Unicot direttamente su piastrella senza la rete. La rete è necessaria quando abbiamo tracce, abbiamo delle piccole crepe, ma se il rivestimento o il pavimento è ben ancorato e non ci sono problemi, possiamo andare direttamente senza rete. In questo caso qua il pavimento lo andiamo a mettere la rete affogata, cioè gli diamo prima una spalmata di Unicot, dopodiché appoggiamo sulla rete e la schiacciamo bene, così va in penetrazione. Se abbiamo un pavimento grande ovviamente faremo delle strisce, e meglio in due, che uno rasa avanti e uno dietro appoggia sulla rete. Una volta applicata la prima mano di Unicot, gli diamo una bella carteggiata e siamo pronti per la seconda mano. La carteggiata sulle pareti o abbiamo un bagnetto, possiamo adoperare una rotativa normale da 150 di diametro, così ci sbrighiamo anche in fretta. Se è una superficie più grande possiamo usare una monospazzola. Sulla monospazzola abbiamo fatto creare anche un disco con 4 platorelli in cui noi andiamo a mettere 4 dischi diamantati. Vi ricordo che Unicot è un materiale abbastanza duro, quindi l'andiamo a carteggiare con la grana 50. Una volta carteggiata bene la superficie e aspirata bene, siamo pronti per la seconda mano di Unicot. Appena asciugata la nostra seconda mano di Unicot, come potete vedere le piastrelle sono sparite totalmente, andiamo a carteggiare bene bene prima di eseguire Racing One. Carteggiato e aspirato bene il nostro rasante Unicot, siamo pronti per eseguire Racing One. Racing One è una resina monocomponente, una pasta poliuretanica con dei quarzi e altri minerali all'interno. È una resina molto flessibile, quindi molto elastica, va bene sia per interno che per esterno. Abbiamo formulato la nostra cartella colori con ben 38 colori, poi ognuno può fare anche il suo piacimento, possono uscire un'infinità di colori, la base è neutra e qui andiamo ad applicare Racing One 013, che sarebbe questo grigio molto caldo, un bel colore. Quindi andiamo ad applicare la prima mano di Racing One 013. Dopo 4-5 ore il nostro Racing One è già asciutto, gli andiamo a dare una leggera carteggiata, giusto qualche crostino, qualche
qualche schifezzina che abbiamo lasciato rasando. Possiamo usare anche la nostra grana 200, se consumata ancora meglio, quindi la nostra 200 diamantata. Andiamo a dare una passata leggera, aspiriamo e partiamo con la seconda mano. Una volta carteggiato e aspirato bene il nostro Racing One colore 013 della nostra cartella, siamo pronti per la seconda mano e ultima mano. Io suggerisco di usare Alma nell'ultima mano perché, essendo dentro dei quarzi, con delle spatole normali può succedere che lasciamo dei segni neri. Con Alma questo problema non ce l'abbiamo perché Alma non lascia segni neri. Quindi seconda mano, dopodiché siamo pronti con PolyDN. Una volta asciutta bene la nostra mano di Racing One, cioè la seconda mano di Racing One, ripetiamo la carteggiatura bella leggera e curiamo bene i dettagli, sempre con la nostra diamantata 200. Spolverato bene, il mio consiglio è di usare PolyDN Gel. Perché? Perché ci fa sia da otturatori che va a uniformare la superficie. Quindi una mano di PolyDN Gel, dopo un paio d'ore è già asciutto e possiamo mettere su PolyDN a rullo. Vi ricordo che il nostro PolyDN è colorabile, quindi potete anche mettere dentro il colorante e farlo di tinta unita. Se c'è, per dire, qualche spatolata eccetera eccetera non vi piace, lo potete rendere tinta unita, potete mettere dentro il colorante. Adesso applichiamo su PolyDN Gel con Alma, perché Alma non lascia segni neri, quindi molto fondamentale questa spatola qua. Io uso Alma da 28. Andiamo a preparare il nostro PolyDN. Versiamo dentro 1 chilo. Girare bene il componente A, perché le resine più leggere vengono a galla, quelle più pesanti vanno in fondo, quindi girate bene il componente A, dopodiché lo versate nella vostra lattina che andate ad utilizzare e siamo pronti per utilizzare il componente B. 20%, quindi mettiamo 200 grammi, se fa caldo possiamo mettere un attimino in meno e misceliamo bene i due componenti. Una volta asciugato bene il nostro gel, dopo circa 2 ore, siamo pronti per dare la mano con PolyDN al rullo. Consiglio sempre un rullo in microfibra almeno da 4 mm, quindi non un rullo a pelo raso. Un'altra considerazione per me importante, perché io vedo tanti che usano il rullo, vanno troppo dritto, no? Sbagliatissimo. Chi vi dice queste cose qua, secondo me vi dice cavolate. Il rullo va usato in queste posizioni qua, cioè un po' a giocare, a sfumare, no? Quindi non dritto, perché se abbiamo una parete alta cosa succede? Ci fermiamo in mezzo, vediamo tutta la giunta della resina. E anche se diamo 2-3 mani, abbiamo una parete grande, ma anche una parete piccola, gli diamo 2-3 mani, voi la giunta, le rullate, le profilate, le vedete sempre. Quindi il mio consiglio qual è? Andiamo con il rullo un po' irregolare, andiamo a sfumare a destra e a sinistra un po' a caso. Man mano facciamo gli angoli.
Una volta applicata la prima mano di PolyDN al rullo, volendo possiamo lasciarlo così perché è già ben protetto, oppure gli possiamo dare ancora una mano in più per dargli ancora più protezione. Quindi più abbiamo resina protettiva su, più il nostro pavimento durerà. Un altro consiglio che vi posso dare è di andare ad usare sempre saponi neutri o saponi che si usano per il parquet, perché sono molto cerati e vanno bene, vanno a nutrire la resina. Il nostro prodotto è certificato HACCP, è stato testato su acidi, su muffe, detergenti aggressivi, ha passato tutti i test.